Non so più cosa successe, se lo sguardo naufragò in altro mare o il cuore in fondo al braccio teso, agli antipodi dell'ingegno, quando nel medioevo del mio mondo era contesa tra serpe e colomba, per un grano di miglio crudo e qualche scarto di filiera. E non so se ho vissuto tra diaspore di pensieri o nella ruggiada del mattino, asciugarmi al sole pieno fino a perderne il ricordo. Da un talamo avverso agli dèi, sgravata come un'anguilla, cominciò la navigazione nell'acqua del sogno d'Egitto. Flauto e vino odoroso, mio padre mi fece trovare e mio fratello, il mio sangue beveva latte e io siero, all'ombra dell'ino materno, mio sposo, amato fratello. Ma mio padre, luce del regno, unito al sangue dell'unica stirpe, generò quel mostro, vile e beffardo, satellite nero, anima torva, che all'ombra di quel sicomoro non volle tradire l'infanzia. E ora il suo nome è nel fango. Tolomeo! Odio il tuo nome, fratello di carne, orrida serpe generata dal pianto, se oggi l'aspide tua simile bestia è l'unico aureo ornamento. E ora che la vita è sterco, lussuria, è il tuo nome a squartare il mio petto, nell'ultimo fiato concesso.